Musica della Madonna. Gente, gente, gente divertente, fatevi prendere dai per un momento, liberati dallo stress e dal tormento, libera l'anima da tutti i limiti che condizionano te ed i tuoi simili, lascia la carica scorrere nelle tue vene, forse lasciandoti andare magari conviene, io dico che ti conviene certamente, libera l'anima, il corpo e anche la mente, cerca di guardare il mondo con gli occhi più aperti, cerca di fare qualcosa che ti diverti, muoviti, muoviti. E allora muoviti, muoviti, comincia a muoverti,